Linus, vieni fuori, ah tu sai che fa, vi ruba il giochino, Linus dai Linus, non è tuo quel gioco Libero non ti permette, libero già entrato, Linus, libero no, ma guarda come sta sto Atos, ma guardalo come si mette, Linus non sono i tuoi, ora gli diciamo a Monica di comprarteli